chiede, cioè vi ricordo, sì, cambia da sola, credo. Cioè, vi ricordo, questo ve lo dico io, la definizione di, il problema è qui che non avete le conoscenze tecniche, ma la mente dell'illuminazione è definita come un conoscitore principale Mahayana che funge da porta per l'accesso al sentiero del grande veicolo e che è concomitante a due aspirazioni che osservano la grande illuminazione e il beneficio degli esteri, cioè c'è una mente principale. Questa mente principale è una coscienza mentale. Questa coscienza mentale ha due aspirazioni: una vede gli esteri che soffrono, l'altra vede l'illuminazione. Questa mente principale viene chiamato conitore principale Mahayana, perché non è un conitore secondario, è un conitore principale. Allora, quando si ha questo conitore principale stabile nella propria continuum mentale, non aleatorio, perché altrimenti non è un conitore principale, ma è un conitore secondario, allora si ha una mente dell'illuminazione naturale. Da lì in poi si è bodhisattva, prima si fa finta, e si entra nel sentiero dell'accumulazione. Il sentiero dell'accumulazione è diviso in tre: piccolo, medio e grande. Allora si ha un tipo di bodhicitta, un tipo di mente dell'illuminazione nel sentiero dell'accumulazione piccolo, che viene chiamato come la terra, simile alla terra. Questo è degenerabile, quindi il bodhisattva può ancora tornare indietro. Il secondo livello di bodhicitta, che è la bodhicitta simile all'oro raffinato, quella non è più degenerabile, quindi dal sentiero dell'accumulazione medio in poi il bodhisattva rimarrà bodhisattva in eterno fino a che diventa Buddha. E l'esempio, la metafora che normalmente illustra in che modo diciamo, i meriti creati dalla mente dell'illuminazione, cioè tutte quelle attività virtuose che si compiono con l'aspirazione di poter ottenere l'illuminazione per il beneficio di tutti gli esseri senzienti, creano un certo tipo di karma positivo, giusto? Allora, quel karma positivo si dice che sia inesauribile. Perché è inesauribile? La metafora che l'illustra normalmente è la goccia d'acqua che va a cadere nell'oceano e che rimane ipoteticamente inalterata fino a quando tutto l'oceano viene ad essere esaurito. Quindi tutte quelle karma positive che si accumulano attraverso quel tipo di attitudine, di atteggiamento, fino a che si otterrà lo stato dell'illuminazione, rimane inalterato, non può essere inattaccato. Sì. È un processo, però non è che la sensazione è questa, non è che si anni là, no? Però ipoteticamente dall'inizio uno può avere un beneficio. Non è una scala temporale, ma è un po' fuori da questo processo temporale, è una sensazione. Allora, per renderlo più chiaro, vuoi sapere se la mente dell'illuminazione non è in realtà un risultato di un lungo processo di addestramento, ma può essere in realtà reperibile nella stessa. Qual era la tua domanda? Qual era la tua domanda? Arrivo. Cioè se comunque ho capito.
Cioè tu mi stai dicendo se prescindendo adesso da quello che si vuole raggiungere, se comunque l'indirizzo generale dell'essere umano è quello di essere più virtuoso per il fatto che si capisce dai propri errori, dalle sofferenze? Sì, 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 sì. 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 Questa è un'asserzione, non è una conferma, non è una domanda. Ah, ho capito. Cioè, vuoi sapere se effettivamente è così? Soffrire e sbagliare, ho capito. Rinpoche tanda chibani chik dire tanda kongi tanda sugido. Nazo tanda semke di ene lamrim ene hutu gaya ki gom gaya ki debu revesa. Yermena ne tanda sangi doba yona ene semke tugi revesa. Doba yona ko kosana tanda semke keala chanchu sem keala minji hutu chimurwa sundu chimutinde goger besa yermena sangi nge kese nge tanda sem ke doba yona ene ke chojo sundu chanta leka chojo reta 뭐야 다 존디 슈침보 요나야 호연디 다 요나면 도나 카신 이미 그다 게스 지시는 이 손디 도비 제인 마르딘 센체 탐치 그도한테 손디 도시 연삼나 다시한테 semke battere semke pane janden 시용도 좋고 상심 덧 존디 요 독도 손디지 komma 토브시야 그 연삼다 다 존디 테렌 덤바트 덤바 넘버 타고 요나 디근 넣고네. Il punto è, per quanto riguarda la sua domanda, il punto è questo, che la mente dell'illuminazione può essere o può non essere facile da generarsi, perché prima bisogna capire qual è l'entità di questa mente, cioè è una mente che si sostituisce a una mente, ad esempio dalla mente che abbiamo sempre avuto da sempre, che è una mente di personale interesse e di interessi tra l'altro molto mediocri, come ad esempio ottenere delle felicità sensoriali, viene sostituita da una mente che invece desidera esclusivamente ottenere lo stato dell'illuminazione per il beneficio di tutti gli altri. Quindi la sostituzione è duplice: una si sostituisce una mente che vuole cosucce per una mente che invece trascende tutte le varie felicità samsariche per una completa illuminazione, per una completa onniscienza, e l'altra sostituisce una mente di egoismo con una mente di puro altruismo. Ora invece dice, questa è l'entità, se sia facile o non facile farlo poi lo dovete vedere voi, cioè se è questo, se generare questo in un modo artificiale oppure in un modo, come vi ho spiegato, completo, genuino, autentico e stabile. Che sia una cosa facile o non facile, questa è una cosa molto soggettiva e personale, lo dovete vedere voi. Io vi premetto che comunque ci vuole una buona accumulazione di karma positivo per essere in grado di trasformare la propria mente da una mente gretta, piccola, egoista e meschina a una mente invece di puro altruismo e di grande forza come quella di un bodhisattva. Non è che credo che sia una cosa troppo facile. Ci va a dire, mo che se ne di ngato tanda katuina tenjonala ene dipopon segrwa dipapon ene tanda ngato mo che se ne tanda ngato maompa ene sen yarge tanya la ene ngato inji minji kyunchana ene kasere tabdegri besa cosa nge tanda terin sangi ene kyun kade chene ne hako cherwa hako chene nge sang mi che stende sem tang che grwa
moge sena tanda ngado inji minji nyere shindu kyun chego gyores karen sena kyun chena ene sangi kyun di machebe ene jangoro pengires tende segido Chonta nyere jada marchi ne khare chonta shini tela chonta margewa ena nyen tika jikta jilla marchi ne khare tela margewa chigu thugna margewa ta chamme bang margewa cheorewa tela chigu thugna tela lamsa kajiti nipane sonte jopa chako shegorjo margewa china margewa marchi ne yagnere tela jopa chi ta margewa jopa chi jeta ta margewa chi bate ron mari samdi jopa te onde margewa chi me se serm korwa thoma me pani lenye ko koru ti onde margewa chi ni tore ne tera se sargande margewa ma chi se di samdam kamori. Ora per quanto riguarda invece la tua domanda, la prospettiva invece dell'insegnamento di Buddha è proprio una prevenzione, cioè Buddha in qualche modo elucida quelli che possono essere errori e negatività apposta perché le persone non ci debbano incorrere, cioè da una prospettiva più a lungo termine, tipo il karma, la legge di causa ed effetto e gli effetti che si possono avere con determinate azioni negative, con determinati errori, tra virgolette, proprio perché attraverso il ragionamento e in qualche modo una lungimiranza e una coscienza di quella che è l'infallibilità della legge di causa ed effetto, le persone possono astenersi da attività che possono essere minime ma anche molto profonde, no? Negative, proprio perché così evitano di circolare continuamente nell'esistenza ciclica. Quindi tra le due la cosa migliore sarebbe quella di non commettere errori, cioè se diciamo possiamo avvalerci di un metodo che in realtà è molto esclusivo, è un metodo che preventivamente ci dica quali potrebbero essere gli errori o i problemi in cui si incorre quando si opera in un certo modo e avere questo proprio a propria portata di mano e invece essere un po' come dire allo scoperto, per cui si sperimenta sia le cause e naturalmente poi i successivi effetti, è chiaro che è molto più auspicabile avere qualcosa che ci dica già preventivamente in precedenza quello che succederà quando faremo certi tipi di azioni, anche perché l'attività negativa non è semplicemente diciamo non è che imprime nel proprio continuo mentale solamente la sperimentazione di sofferenza futura, ma è anche un inquinamento, quindi più ne facciamo e meno vediamo. È come dire che l'azione negativa non è solamente così in un modo molto elementare il dolore o la malattia del futuro, ma è anche e specialmente, tra l'altro è l'effetto più devastante, è l'essere sempre più oscurati, per cui si vede sempre meno la realtà, per cui si agisce naturalmente sempre più in un modo incoerente, per cui tanto più se ne fa e prescindendo dall'effetto di sofferenza che ci sarà al futuro, ma tanto meno si vede chiaramente. Questo è il problema principale con le negatività. Ecco perché in realtà se si potesse sarebbe molto meglio non commettere errori. Ora recitiamo le lodi a Tara.
Shangha Divin Jovi Suvatara Tayin Amara Jami Chum Mali Phara Jimba Tuati Jaya Shishi Chindotia Shangha Tara Hungi Yeti Todo Shangha Nankaka Jina Dumwa Shagin Nandya Nika Nika Gupaniya Shangha Jeshi Milanton Mulata Sohan Shinchua Mohan Chungwa Lula Tisan Nujin Tuji Tunjitam Shangha Taji Chana Pagi Paran Chungka Rakta Chum Yichu Yungu Shagin Nandya Mima Chungwa Chintumbam Shangha Tiri Jibwa Chimu Digi Kawa Nambran Chum Shiki Chani Tuni Dhanti Namo Tamsi Mali Soma Shangha Kujo Sumso Shaki Sumu Tukara Nambra Jam Mali Shaki Kumo Jambi Rangi Uji Tuna Chum Shangha Radha Gavajit Ugi Ugi Chuma Pya Shavana Shasuda Arayi Tudo Jita Wanda Tham Shangha Sasi Tuni Suna Tamsi Gupani Ma Yuwa Yiki Wangi Buwa Tamsi Namba Dharma Shangha Dari Tumbi Kogi Yama Tamsi Chandanam Ravi Tuna Wafa Meli Tawai Chanda Waranzam Shangha Kalmi Tamani Taram Bari Tawa Wananiyam Yiko Yungu Kune Kogi Kari Kune Namarajum Shangha Sashi Wula Shagi Tingi Nangi Shagi Do Tonye Chandi Yiki Wangi Rimba Dumwa Namegyam Shangha Dima Dima Shema Yungan Dishi Chuvanyam Swa Wanda Yanda Dambi Tiba Chimbuan Chumanyam Shangha Kura Gavi Gari Lina Nambaga Viki Chungana Kopi Tifa Huni Tumanyam Shangha Tari Shangha Dapi Munga Nambi Savanyam Dharma Dara Dambi Shikhe Suna Yuvanyam Shangha Laye Soye Nambi Rita Tarshin Shangna Nam Tara Nishi Pagi Yeki Tuna Mali Varna Seram Shangha Lin Sonam Gyarabu Lada Marjiyeti Kuna Kucha Gavajiki Sudamilvanga Pasaram Shangha Nima Dara Jipi Jani Pula Urasaram Hara Nishida Tadara Ye Shangha Chapuri Nesaram Shangha Tini Suna Kopi Shwe Tudo Yanda Dham Dono Rola Nushi Sona Shangha Tari Ram Chuvanyam Sarega Beto Bandeda Shangha Vani Sachi Om Tari Data Tata Mama Itamina Pitum Kari Sotari Data Mama Itamina Tari Data Mama Itamina Mama
Idrugere Soa Pamasido Chipana Chuto Sawatabi Padalama Kusidon Damson of the Gideon Pamasido Chipana Chuto Sawat Genda Dirna Tungtan Shabutan Gideon Pamasido Chipana Chuto So Gakin in Circumcision and Tinkel also Gideon Pamasido Chuto Sawatabi in Gakin in Circumcision and Tinkel Pamasido Chipana Chuto Sawat and Gakin Pamasido Chipana Chuto Sawat Duc Mali Consciente Tardan parmi Jien Shaw. So Jim Boyer,